Cà, attaccata la mia! Uffa che giornata, che affa! Sandino, dove andate? A picchiare l'aspirina! Assunta, scappate! Rapimento! Cuidio, ci sono un piano! Fatmi io, rapimento! Non fai attento, non fai avanti! Ma che fai? Assunta, non fai! Assunta, non fai! Assunta, non fai! Ruffiamo, è traditose! Lo sa! E fila di questa! A mia, me begliasti! Begliasti, me ne potassunta, mi sapirono te! Assunta! No, da scelta, scappate! Dimmi, figlio mio! No, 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 no! Assunta! Figlio mia! Aiutina! Ma chi sta, chi è? Ma tu chi sei? Assunta sono! Ma non, signore, io la chiatta volevo! Ah, e io te lo dicevo che non era chiusa! Errore, pigliasti! Ma poi che stiamo andando a parrare qua? Che stiamo a perdere tempo! Appunto! Che stiamo a perdere tempo! Oramai disonorata sono! I ammia! Mi devi sposare! Chiaro? Se vuoi campare! Che stiamo andando a parare è tutto!